30 Sinistra 2 100 Shigan è entrata a sinistra Sinistra 20 Sinistra 4 Più lunga Indo Destra 2 Più 50 Destra 3 Più 50 Shigan è entrata a sinistra Sinistra 20 Destra 4 Meno In sinistra 4 Stai a sinistra Sinistra 5 Lunga Stonnessa Stai dentro Stai dentro 50 50 Destra 5 50 Taglia Shigan è entrata a destra Destra 50 Sinistra 6 Per destra 3 Più Destra 4 Destra 4 Più Sinistra 5 Occhio questa Sinistra 3 50 50 Shigan è entrata a sinistra Shigan è entrata a sinistra Visciscosa 3 Meno Stai Sinistra 5 Grazie.